Vai Marco! Vai, vai, vai! Così? Bravo! Così? Così deve fare? Se fanno così va bene! Vai Marco! Vai Luca! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! E' quel cazzo di collato che usa... sti cazzo di tassellati dalla Bagnana! E' quel cazzo di collato che usa sti cazzo di tassellati dalla bagnana! Aspetta eh? vai Luca vai Lucchino vai Brinaccia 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 vai Su vado io vai Su vai Su vai Brinaccia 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 vai Brinaccia